Senti bene? Sì Dieci Cinque Quattro Tre Due Uno Vai acceno sinistro Per acceno destro E subito a rail Destra uno Aspetta le gomme fredde Destra uno In sinistra uno leva Sinistra uno leva Cinquanta Destra cinque Per sinistra cinque lunga Chiude quattro a rail Ecco qui Lunga chiude quattro a rail In destra quattro più E subito destra uno Cinquanta Sinistra tre non tagliare Ecco qui tre non tagliare Per destra quattro lunga Cinquanta Al cancello Molla sinistra uno Molla sinistra uno Alzi un po' Fabio Il tuo Capra tre lunga lunga Per destra quattro E subito Sinistra cinque E subito destra quattro interno No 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 Scusami Per destra cinque non tagliare Occhio qui sinistra cinque E subito destra cinque scompone Occhio all'olio Settanta destra uno Senti Sì sì Subito sinistra uno Trenta Sinistra sei pieno Per accenno destra lungo E moltissima attenzione Molla che scivola le piante Sinistra quattro meno Sinistra quattro meno Subito destra quattro Scusami Cinquanta tra le case Attenzione tra le case Molla destra quattro Non tagliare Destra quattro non tagliare Per sinistra cinque più Cinque più E stacca in versione destra Che sporca Stacca in versione destra sporca Subito sinistra uno Sporca E sinistra cinque Pieno vai Settanta Destra cinque Non tagliare Subito destra quattro Subito destra quattro E subito sinistra tre A gancia sporca Fai attenzione al taglio di prima Che sporca Destra cinque più lunga Beh sinistra quattro meno sfiora Occhio qui Quattro meno sfiora In subito Destra quattro lunga lunga Non tagliare E attenzione che da qui scivola La chiesetta Sinistra tre più sfiora Tre più sfiora Per destra cinque Sfiora In subito Sinistra quattro sfiora E al ponticello in versione destro Versione destro In sinistra due scivola E subito destra due che scivola Occhio il due che scivola Cinquanta Sinistra quattro più più Scivola Per destra cinque molla E subito sinistra quattro più sporca Occhio che scivola In destra tre meno sporca Tre meno sporca Trenta Sinistra quattro più taglia Trenta Destra uno sfiora Stai a destra Attenzione stai a destra Per sinistra quattro Cinquanta Acceno sinistro Per destra cinque E subito ritarda in versione destro Ritarda in versione destro Occhio il pezzo qua come prima Stai a sinistra che sale Array Destra cinque più Al cartello diventa quattro più E attenzione alla legna Quattro meno meno Per sinistra sei Molto sporca In attenzione Scusami Sinistra sei molto sporca Subito sinistra uno sporca Sporca In Destra uno Destra uno Subito destra due sfiora lunga Per sinistra uno Sinistra uno Trenta sinistri Calma Al palo Destra quattro più apre E al palo Destra quattro più sfiora Stai a sinistra Per alla casa Destra due lunga Destra due lunga In Al vuoto sinistra quattro E stai a destra Per sinistra tre Sinistra tre In acceno destro Per sinistra uno Chiude Sinistra uno chiude In destra quattro Non tagliare che scivola Quattro non tagliare che scivola Settanta Sinistra tre meno Ripeto sinistra tre meno Per Destra quattro Cinquanta Sinistra quattro più E al cartello Occhio qui porta fuori Destra quattro più sfiora Cinquanta Sinistra cinque più Lunga sale Occhio alla bandiera Attenzione al palo Destra tre non tagliare Tre non tagliare In destra cinque meno lunga Occhio Destra cinque meno lunga Per Sinistra cinque Cento Sinistra cinque più Stai a destra E sinistra quattro meno Sporca su dosso Quattro meno sporca su dosso In acceno sinistro lungo Per Destra quattro più Ripeto destra quattro più Al palo Sinistra quattro Trenta Destra cinque E stai a sinistra Per Sinistra cinque Subito destra quattro più Subito destra quattro più Trenta Al giallo Sinistra tre Detto sinistra tre In acceno destro Per Destra quattro in compressione Quattro in compressione In sinistra quattro più Per Acceno destro Per Sinistra quattro sfiora Quattro sfiora Subito Destra cinque Molla la casa Destra due che salta Molla la casa Destra due che salta Attento che scende Che sconnesse sporca Attenzione lì Sinistra tre Molto sporca rotta Molto sporca rotta In destra quattro meno Occhio che scivola Cinquanta Moltissima attenzione Scende destra due Scende destra due Fabio vedi di abbassare Mi stanno scoppiando le orecchie Cinquanta Sinistra cinque lunga Arrosso diventa quattro Arrosso attenzione diventa quattro Cinquanta Attenzione destra tre Sfiora che scivola sporca Scivola sporca Trenta Stai a sinistra Giallo sinistra tre E subito destra due tonda Subito destra due tonda Cento Sali a sinistra Attento qui Sinistra quattro più due tempi Occhio al taglio eh Sinistra quattro più due tempi Uno Due Stai a destra Per al palo sinistra uno Al palo sinistra uno Stai a sinistra Al muro destra cinque E subito destra due Destra due Per Sinistra quattro E stai a destra Ritarda sinistra due Ritarda sinistra due Albiri Occhio qua si è umido eh Destra quattro lunga lunga apre Arrei Sinistra cinque meno Subito destra cinque scompone E stacca a sinistra due Stacca a sinistra due Subito Destra quattro meno sfiora Per accenno sinistro E subito sinistra due Subito sinistra due Qui qua sinistra due Cinquanta Destra quattro rotta Attenzione al buco Albiri Destra tre meno o meno due tempi E subito sinistra quattro Subito sinistra quattro E molla che scivola Sinistra quattro meno Quattro meno Arrei Destra cinque pieno Fidati Al cartello ritarda Destra cinque meno Che diventa quattro E subito sinistra quattro Più sporca Occhio allo sporco eh Sinistra quattro più sporca Cento a vista Stai a destra Al palo sinistra quattro meno Sinistra quattro meno E subito Ciccani ingresso a destra Cinquanta Attenzione ritarda Inversione destro stretto Palla pulita eh Destra cinque Per accenno sinistro lungo Calma Per destra cinque Arrei di nuovo destra cinque Settanta Allo stop Ritarda sinistra uno Ritarda sinistra uno Trenta Destra uno Non chiuderlo Non chiuderlo Cinquanta Moltissima attenzione Destra quattro sfiora scivola Più che c'è un triangolo Destra quattro sfiora scivola Per sinistra cinque lunga Settanta sinistri Al palo destra quattro Attenzione che scivola Attenzione che scivola Cento Sinistra cinque meno Subito destra quattro Cinque meno Subito destra quattro Per sinistra cinque Che al giallo chiude quattro Al giallo chiude quattro Venti Sinistra cinque Stacca destra due Che scivola Stacca destra due Che scivola Subito sinistra tre più Alla casa Accenno destro Per sinistra quattro Più sfiora Occhio qui In destra due In destra due Per sinistra quattro meno Attenzione quattro meno Cri Cinquanta Destra quattro Per sinistra cinque Più lunga Trenta Stacca destra due Che sporca Stacca destra due Che sporca Trenta Sinistra quattro rotta Per destra cinque Subito Settanta Sì Vai Sì